tardes para todos. Voy a hablar en español, lamento no conocer ese idioma tan bello, el idioma italiano. Buon pomeriggio a tutti, purtroppo non conosco quella meravigliosa lingua italiana, quindi parlerò in spagnolo. Aunque la tengo en la familia, porque mi esposa, bueno pues, y viviendo con mi señora suegra, en paz descanse, la oía todos los días, esa lengua. Anche se mia moglie lo parla, anche la mia suocera, la buonanima di mia suocera parlava l'italiano, quindi è una lingua che conosciamo benissimo in famiglia. Y la entiendo bastante, pero no lo hablo. Y hubiera querido hablar, porque es tan bello, tan musical, muy de memoria. Sì, capisco abbastanza, ma purtroppo non parlo l'italiano, è una lingua molto bella, musicale, ma purtroppo niente. Bueno, les quiero confesar algo, ¿no? No sé qué voy a hacer con mi ponencia. No sé. Bambi, no se oye. Ponlo aquí el micrófono. Que no sé qué voy a hacer con mi ponencia. Porque se han dicho aquí cosas muy interesantes. Ha habido ponentes ilustres dando y un público extraordinario que ha hecho tremendas preguntas y reflexiones, y esas preguntas y esas reflexiones también me han llegado. Entonces tengo que decir primero algunas cosas antes que ese título que yo traigo. Sì, vi faccio una piccola confessione prima di iniziare il mio intervento. Non so ancora cosa dirò nel mio intervento perché sicuramente sono state dette delle cose interessantissime prima di me, sono venuti qui relatori illustri, eccellenti, e abbiamo anche un pubblico straordinario che collabora con le continue domande, riflessioni, interventi che anch'io ho avuto in primis, quindi la prima cosa che volevo dire è proprio questa. Non so che filo prenderà il mio discorso, vedremo. Mi primer deber es expresar mi agradecimiento a los organizadores del evento y todos aquellos que contribuyeron a que se hiciera realidad este encuentro. Quindi il dovere che ho, prima di tutto, è esprimere la mia gratitudine nei confronti degli organizzatori e di tutti coloro che hanno contribuito alla realizzazione di questo evento. Y un agradecimiento en particular a esa persona que desborda en dinamismo, que se llama Alfredo Gloria. E un ringraziamento particolare a Alfredo Gloria, che è una persona estremamente dinamica, a mio avviso. Alfredo Gloria. Un grandissimo amico. También para mí es un lujo estar en un evento donde puedo escuchar a un hombre tan ilustre y que admiro, que es el embajador Isaías, que se encuentra aquí. È un grande onore poter collaborare in questo evento in cui c'è una persona che io stimo tantissimo, molto illustre, l'ambasciatore Isaías qui tra noi. Un hombre joven, pero que ya entró en la historia de la revolución bolivariana. Un uomo giovane ma che è già entrato a far parte della storia, la storia della rivoluzione bolivariana. Tener un encuentro con Isaías es el privilegio también de tener un encuentro con la historia de nuestra revolución. Incontrare Isaías significa proprio incontrare la storia della nostra rivoluzione, Que desborda en riqueza y creatividad de ideas. che ha infinita ricchezza e creatività di idee. Quiero subrayar que todo lo que yo exprese aquí hoy es a título personal. E voglio sottolineare che tutto quello che dirò qui deriva dalla mia esperienza personale, a titolo proprio personale. No comprometo a ninguna embajada con lo que yo diga. Quindi non parlo a nome di nessuna ambasciata. Voy a hablar como revolucionario del mundo. Parlerò in quanto rivoluzionario del mondo. Porque además tengo la peculiaridad, ya dicha aquí, que tengo el orgullo de tener la nacionalidad cubana
y la nacionalidad venezolana. Por lo tanto, tengo a Martí y tengo a Bolívar en el corazón. Y me siento referenciado y identificado por ser un cubano venezolano. Sì, quindi come ho già detto, ho avuto modo di dire prima, sono cubano nonché venezuelano, per cui davvero servo nel mio cuore la persona di Martí e di Bolívar, ed è per me un grandissimo onore essere cubano e al contempo venezuelano. Yo decía ya que quiero transmitir algunos mensajes. Come ho già detto, voglio trasmettervi e esprimere alcuni messaggi. En primer lugar, quiero calificar a este encuentro como un encuentro estratégico. Innanzitutto voglio dire che per me questo è un incontro di tipo strategico. Y no tanto por la cantidad de personas que se reúnen aquí, E non tanto per tutte le persone qui riunite, che sono sino tante, por la calidad de esas personas y por las ideas que estamos debatiendo. o per la qualità e le idee di cui stiamo parlando qui, la qualità delle persone presenti. Y decía José Martí que una idea justa desde el fondo de una cueva puede más que un ejército. Diceva lo stesso José Martí che un'idea giusta dal fondo di una grotta ha molti più poteri di un esercito. Y decía también, en su época, que no existía el lenguaje de género, decía Martí, cuando hay muchos hombres sin decoro, hay hombres que llevan el decoro de muchos. E anche allora, quando non si parlava tanto della questione di genere, diceva: quando ci sono molti uomini senza decoro, ci sono molti uomini con decoro. No sé si se traduce decoro italiano o dignidad también. Bueno, y yo he visto en este evento personas, individualidades que llevan el decoro de miles, sobre todo mujeres que he visto intervenir aquí. Rettifico, decoro e onore. Quindi dice: ho visto moltissime persone qui che hanno l'onore di tantissimi, centinaia di persone che hanno proprio questo onore, soprattutto donne. Quisiera decirle a los que se encuentran en este evento, sobre todo a nuestros camaradas italianos, que si hasta hoy han sido solidarios con la revolución bolivariana y han sido consecuentes, tienen que prepararse para lo que viene. E voglio dire questo oggi soprattutto ai compagni italiani che se fino adesso sono stati solidari con la rivoluzione bolivariana, adesso devono prepararsi per il futuro. Tienen que prepararse para lo que viene, porque como diríamos en Venezuela, lo que viene por poco. Dobbiamo effettivamente prepararci per l'avvenire, perché quello che viene è davvero il Sodoma e Gomorra. Tienen realidades más duras. Oromo es un baile. L'espressione. Que viene una Sì, però es que arremetida. in italiano es un poco, ¿no? Sì. Lo que quiero decir es que viene una arremetida imperial. Viene una arremetida imperial. A menos de 2 meses de unas elecciones legislativas, puede ocurrir lo siguiente. Si la ganamos o la perdemos, de todas maneras viene una arremetida imperial. Al di là di come vadano le elezioni, se le vinciamo o se le perdiamo, ci sarà un ritorno imperiale. En cualquier caso, si ganamos las elecciones, van a decir que hubo fraude.
In ogni caso, se vinciamo le elezioni, diranno che c'è stata una frode. Y van a salir de nuevo con sus guarimbas y el imperio y los medios a atacar a Venezuela. Torneranno con le loro guarimbas, con l'impero, con i media per attaccare il Venezuela. Si los resultados son adversos, también van a salir. Van a tratar de aprovechar esos resultados para sus objetivos. Anche se perdiamo, andranno contro di noi e cercheranno di usare quei risultati per raggiungere i propri obiettivi. Porque hoy toda la furia y el odio del imperialismo norteamericano está concentrada contra Venezuela. Perché oggi è concentrata contro la Venezuela tutta questa furia, tutto questo odio da parte dell'imperialismo Todo su statunitense. poder está derramado contra un solo país. Tutto il suo potere si riversa contro un solo paese. Fíjense que hoy no atacan hacia Cuba, Perché? Perché oggi non lo fanno con hoy no Cuba, atacan hacia Cuba, pero a Venezuela el ataque y el asedio es permanente. Y vienen con todo, como diríamos en nuestro país. quindi in Venezuela è diverso perché l'attacco, l'assedio è permanente e lo fanno con forza nel nostro paese. Y fíjense un detalle, porque aquí se ha hablado de Venezuela y se ha hablado de Cuba, de las diferencias, de los procesos, de las solidaridades. Si è parlato del Venezuela, di Cuba proprio qui quest'oggi, delle differenze, i processi, la diversa solidarietà dimostrata nei confronti di questi Qué paesi. interesante, por ejemplo, las últimas declaraciones del señor John Kerry, secretario de Estado norteamericano, que decía, no, Venezuela es una democracia imperfecta, pero Cuba no, en Cuba hay avances, en Cuba hay avances democráticos, decía John Kerry, inmiscuyéndose en los asuntos internos de Venezuela. È curioso quello che ha detto John Kerry, il segretario di Stato degli Stati Uniti, a proposito del Venezuela, definendola come una democrazia imperfetta a differenza di Cuba. Cuba non è una democrazia imperfetta, ma Venezuela lo è. Y yo debo decirle algo, en Cuba no ha dejado de existir la dictadura del proletariado. Ma devo dirvi una cosa molto sinceramente, in Cuba continua ad esistere la dittatura del proletariato, En forma democrática y para los intereses del pueblo, pero es una dictadura del proletariado. certo in modo democratico ma a favore del popolo, ma è pur sempre una dittatura del proletariato. Ahora, ¿por qué este rejuego Cuba-Venezuela del imperio? Perché si parla di questo binomio, di questa dicotomia Cuba-Venezuela? Perché? Porque, lo digo sin ningún miedo, en el proceso revolucionario de América Latina, históricamente el eje principal ha sido el eje Cuba-Venezuela. Perché l'asse principale nel processo di rivoluzione dell'America Latina è stato l'asse Cuba-Venezuela. El eje, y ellos quieren romper esa alianza. E loro vogliono infrangere questo asse, questa alleanza. Estados Unidos quiere romper esa alianza. Gli Stati Uniti vogliono rompere questa alleanza, vogliono Y spezzare. entonces desfiguran lo que está pasando en Cuba, como que en Cuba hay unos avances que ellos aprueban y se diferencia con Venezuela. E quindi dicono che in Cuba ci sono effettivamente dei processi, ma li contrappongono alla situazione del Venezuela, dicendo che in Venezuela non è così. Es una manipulación dirigida para introducir división. È una manipolazione volta a creare divario, divisione. Hay que decir que la revolución bolivariana es un gran experimento social y que tiene un gran modelo, o diría que ese experimento social es el experimento social más democrático del mundo. E in questo senso bisogna sottolineare che la rivoluzione bolivariana è un grande esperimento sociale, il più democratico di tutta la storia del mondo. Pero el modelo ultrademocrático revolucionario venezolano tiene elementos vulnerables
por su propio carácter. Ciononostante il modello ultrademocratico rivoluzionario venezuelano ha di per sé, perché è una cosa insita alla sua stessa natura, degli elementi vulnerabili. Porque, a diferencia de Cuba, es un modelo, no vino por la violencia, y conserva una burguesía con un gran poder económico y con medios de comunicación muy poderosos. Ciononostante, a differenza di Cuba, il suo modello è un modello detenuto dai media, dalla borghesia e dai più potenti. El reto de la revolución bolivariana es muy grande, La sfida della rivoluzione bolivariana è grande, è difficile, porque si Cuba, una pequeña isla, pudo resistir más de 50 años, perché se Cuba, una piccola isola, è stata in grado di resistere per più di 50 anni, eso se debe en términos de modelo, ya por no referirme al liderazgo o la calidad del pueblo, sino al modelo, se parliamo di modelli, non di leadership, nemmeno di qualità della popolazione, ma di modello, porque es un modelo que esto no se recuerda mucho y escandaliza a muchos, pero es un modelo que tiene una dictadura del proletariado. perché, lo ripeto, è un modello che, cosa che scandalizza e spaventa molti, è un modello caratterizzato dalla dittatura del proletariato. Scusate. Una defensa extraordinaria contra la arremetida imperial. E che è stata una difesa straordinaria contro il ritorno imperialistico. Pero Venezuela hoy es un bocado más apetecible que Cuba para el imperio. Ma Venezuela per l'impero è un boccone, è qualcosa di più piacevole, più gustoso per l'impero. Porque ahí existe la primera reserva de petróleo del mundo. Perché è lì che c'è la prima riserva petrolifera del Cuba mondo. no tiene esa riqueza. Cuba non possiede questa ricchezza. Y por eso Venezuela está muy amenazada. E per questo il Venezuela è minacciato di gran lunga rispetto a Cuba. Y en estas próximas elecciones parlamentarias E nelle prossime elezioni parlamentari nos preparamos para tratar de obtener una gran victoria. siamo preparati per vincere. Pero pueden ocurrir también resultados no satisfactorios para la revolución bolivariana. Pueden ocurrir. Ciononostante è possibile che ci siano anche dei risultati non tanto soddisfacenti per la rivoluzione bolivariana. No voy a hablar de números, pero sí pudiera ocurrir porque la guerra económica contra Venezuela ha sido brutal y los precios del petróleo han bajado mucho. Hoy no está el líder, que es Chávez, y los factores no son tan buenos como en otras ocasiones. Perché è stata mossa una vera e propria guerra economica contro il Venezuela, una guerra brutale, e abbiamo visto anche la drastica riduzione dei prezzi del petrolio. Oggi non abbiamo più una persona così illustre, un leader come Chávez, e i fattori non sono proprio propizi. Pero a los revolucionarios, si son consecuentes, no le asustan las dificultades. Ciononostante i rivoluzionari non hanno alcuna paura delle difficoltà. Además, ya en la revolución bolivariana tuvimos un revés electoral. Inoltre già durante la rivoluzione bolivariana abbiamo subito una batosta elettorale. En 2007 con la reforma constitucional. Nel 2007 con la riforma costituzionale. Pero las revoluciones, si son verdaderas, tienen una gran virtud. Ma se le rivoluzioni sono vere, sono autentiche, hanno anche una virtù. Que son capaces de convertir los reveses en victorias. Cioè far diventare queste batoste delle vere e proprie vittorie. Porque 2 años después de esa derrota, en 2009 se obtuvo una gran victoria. Perché 2 anni dopo quella sconfitta del 2007, quindi nel 2009, abbiamo avuto una grande vittoria. Y se logró modificar la constitución
para lograr la reelección continua. E siamo riusciti a cambiare quella Costituzione per avere la rielezione continua. Y la revolución se recuperó. E quindi abbiamo ripreso in mano le redini della rivoluzione. Por eso no nos da miedo las cosas que pueden ocurrir. Per questo non abbiamo paura di quello che potrebbe succedere. Claro, si ocurre una gran victoria, nos haría más fácil las cosas. Certo, vincere le elezioni potrebbe renderci la vita più semplice, Pero si los resultados no fueran tan satisfactorios, però se i risultati non fossero così soddisfacenti, creo que de todas maneras solo nos haría la lucha más difícil. penso che questo renderebbe la lotta ancora più difficile. Pero la revolución va a continuar. Ma la rivoluzione andrà avanti. Y el pueblo venezolano, una vez más, se crecería frente a las dificultades. E il popolo venezuelano ne trarrebbe vantaggio ancora una volta, Como ya ocurrió el 13 de abril de 2002. come è già successo il 13 aprile del 2002. Davanti alle difficoltà ce la farebbe ancora una volta. Que cuando parecía todo perdido, el pueblo obtuvo de nuevo la victoria Il popolo frente a un effettivamente, golpe de Estado. davanti a un colpo di Stato, il popolo ha vinto ancora una volta quando sembrava tutto perso. Y el pueblo venezolano derrotó a las tres armas más poderosas del imperialismo. E il popolo venezuelano ha sconfitto le 3 armi più potenti dell'imperialismo. Esas armas no son los portaaviones, no son los cohetes, Quelle armi non sono i razzi, non sono i portaerei. las tres armas fundamentales del imperialismo son la división, el engaño y el miedo. Le 3 armi dell'imperialismo sono la divisione, l'inganno e la paura. Siempre persiguen dividir, Hanno sempre l'obiettivo di dividere, engañan ingannano y tratan de meter miedo. e cercano di incutere timore. Y el pueblo venezolano no se dejó de dividir, no se dejó engañar y no tuvo miedo. E il popolo venezuelano non ha permesso che questo succedesse, quindi non ha permesso che venisse diviso, non ha permesso che venisse ingannato e non ha permesso che non ha avuto paura per l'appunto. Y si el imperialismo se equivocara y le pasara la idea de una agresión contra Venezuela, E se l'imperialismo cambiasse approccio, quindi questo approccio di aggressione contro il Venezuela, es verdad que no contamos con armas de exterminio masivo para defendernos. è pur vero che non abbiamo armi di sterminio massivo, sterminio di massa per difenderci da questa aggressione imperialistica. Pero tenemos un arma más poderosa, Cioè, nonostante abbiamo un'arma ancora più potente, que es el arma del heroísmo masivo del pueblo de Bolívar. cioè l'arma dell'eroismo di massa del popolo venezuelano. Ya lo decía nuestro querido embajador, bienvenida a la paz. Pero si no nos dan paz, nos van a conocer también en ese terreno. Lo diceva già l'ambasciatore, sia benvenuta alla pace, ma se non ci danno pace sapranno anche in questo senso cosa siamo capaci di fare. Yo también quisiera enviar un mensaje a nuestros amigos europeos. Anch'io vorrei inviare un messaggio ai nostri amici europei. Si yo fuera un trabajador, un estudiante, un obrero, un campesino, un joven de Europa, estaría muy preocupado y movilizado. Se io fossi un lavoratore, uno studente, un operaio, un contadino, un giovane europeo, anch'io sarei molto preoccupato e mi implicherei. Por lo que ya está pasando en la Unión Europea,
proprio in virtù di quello che sta succedendo nell'Unione Europea. Que cada día ya va quedando muy poco de aquel proyecto europeo ideal que nos vendieron. Vediamo che col passare del tempo rimane molto poco di quel progetto iniziale europeo, ideale che ci hanno venduto. Yo diría que con el proyecto europeo ha pasado algo como el retrato de Dorian Gray. Direi che nel progetto europeo è successo qualcosa di simile al ritratto di Dorian Gray. Siguen presentando una cara bonita, pero el verdadero cuadro está oculto, Continuano a farci vedere una bella faccia, ma la faccia vera è nascosta, con todo su rostro feo. con quel volto orribile, brutto. Aquí se habló de la Unión Soviética. Se habló de la Unión Soviética. Y nos tenemos que preguntar hoy, ¿el mundo sin la Unión Soviética está mejor o está peor? Qui abbiamo molto parlato dell'Unione Sovietica, a questo punto dobbiamo chiederci, il mondo senza l'Unione Sovietica vive meglio o peggio? Está peor. Está peor porque el proyecto europeo tenía que enfrentarse con las políticas sociales del campo socialista. Peggio perché il progetto europeo doveva fare i conti con le politiche sociali socialiste. Pero ya no existe el campo socialista. Ma non abbiamo più il terreno socialista. Entonces, ¿qué va quedando de aquel famoso estado de bienestar, el welfare state, que significaba el proyecto europeo? Quindi cosa rimane di quel progetto europeo, il cosiddetto welfare state di cui tanto si parla? Ya hoy lo que va reinando es el neoliberalismo en Europa. Una Europa que cada día, de cierto modo, se parece a la América Latina del pasado. Quindi oggi vediamo che dilaga il neoliberismo in Europa, un po' come quello che veniva tanto diffuso in America Latina nel passato. Una América Latina sin los derechos sociales, una América Latina donde campeaba el neoliberalismo y una América Latina que se le llamaba el traspatio del imperialismo. Un'America Latina senza diritti sociali, dove dilagava il neoliberismo e che era praticamente il cortile di casa del neoliberismo. Pero ¿qué pasa hoy con los derechos sociales en Europa? Ma cosa è successo? Cosa succede a questi diritti sociali in Europa Y oggi? hoy pudiéramos decir que Europa es el traspatio del imperialismo norteamericano. Quindi oggi potremmo dire che l'Europa è proprio il cortile di casa dell'imperialismo statunitense. Que, como recordaba nuestro camarada Michel Mujica, que tiene todavía memoria colonialista, que fueron imperios, es increíble verlas totalmente subordinadas a Estados Unidos. Come diceva già il nostro compagno Mujica, è incredibile vedere tutte queste potenze che sono tuttora sottomesse agli Stati Uniti. Pero también lo que viene para Europa es oro. Se lo dice il compagno dal pubblico. Vienen vientos fuertes para Europa. Venti forti per l'Europa. Vienen vientos fuertes para Europa. Molto forti per l'Europa. Hay planes muy siniestros de Estados Unidos de América para Europa. Ci sono dei progetti molto molto negativi e sinistri da parte degli Stati Uniti nei confronti dell'Europa. Está ese tratado transatlántico que se negocia en secreto. C'è quel trattato transatlantico di cui si parla in segreto. Y cuando el imperialismo hace las cosas en secreto, no son buenas para los trabajadores. E quando l'imperialismo opera di nascosto, questo non è buono per i lavoratori. Estados Unidos quiere definitivamente tragarse a Europa. Gli Stati Uniti vogliono assolutamente inghiottire, Y por eso yo diría que el principal enemigo de la Unión Europea
es Estados Unidos de América. Per questo il principale nemico dell'Unione Europea sono proprio gli Stati Uniti. Estados Unidos no es aliado de Europa, es el hegemón de Europa. Non sono gli alleati dell'Europa, ma l'egemone. Europa es el continente más ocupado militarmente por Estados Unidos. L'Europa è il continente più occupato militarmente dagli Stati Uniti. En Europa no gobierna el gobierno europeo, lo que gobierna es la OTAN. Y la OTAN es dirigida por Estados Unidos. E in Europa non governa il governo europeo, ma la NATO, e la NATO da chi è governata dagli Stati Uniti. El nervio de poder imperialista norteamericano viene a través de la OTAN. Vediamo che è proprio dalla NATO che si vede questa brama di potere neoliberale americana. ¿Qué le ofrece Estados Unidos a Europa? Cosa offrono gli Stati Uniti all'Europa? Le está ofreciendo nuevos conflictos, le está ofreciendo peligros de guerras devastadoras, incendiando Europa del Este con el conflicto de Ucrania. Anche la Siria. Cosa offre? Quindi offre nuovi conflitti, pericoli di guerre devastanti per l'Europa e per il mondo, sta incendiando l'Europa orientale con nuovi conflitti. Está llenando más de armas nucleares a Europa. Sta riempendo l'Europa ancora di più di armi nucleari. En Alemania, por ejemplo, se estacionan bombas nucleares, multitudes de bombas nucleares, y cada una de ellas representa la potencia 80 veces de las bombas que se lanzaron en Hiroshima y Nagasaki. Vediamo che in Germania vengono installate, vengono posizionate vere e proprie armi nucleari che hanno una potenza maggiore di 80 volte rispetto a quelle di Hiroshima e Nagasaki. Además, si hay un conflicto o una guerra en ese teatro, los que van a sufrir la destrucción son los europeos. Quindi chi soffrirà questa distruzione se c'è un conflitto, se c'è una guerra, saranno proprio gli europei. Como siempre, los Estados Unidos están muy lejos para recibir las consecuencias. Come sempre, gli Stati Uniti sono molto lontani per soffrire le conseguenze di questi conflitti. Y fíjense qué cuadro tenemos para Europa. ¿Qué cuadro tenemos para Europa? Podemos mirar hoy el sistema internacional con ciertos criterios. Guardate qual è il quadro europeo. Possiamo guardare il sistema internazionale secondo determinati criteri. Hay, de hecho, de cierto modo, un sistema de poder bipolar. Un sistema de poder bipolar. Di fatto c'è un sistema di potere bipolare. ¿Por qué? Porque si hablamos de los poderes que tienen soberanía, esos grandes poderes, ¿quiénes son? Perché? Perché se parliamo dei poteri che dispongono di sovranità, quali sono questi poteri? Estados Unidos, pero Europa no tiene una política exterior soberana. Es dependiente de Estados Unidos. Gli Stati Uniti, ma l'Europa non dispone di una politica estera sovrana, ma dipende dagli Stati Uniti. ¿Qué otros poderes tienen capacidad de soberanía de los grandes poderes? Rusia y China. Rusia y China. Entonces tenemos, por una parte, por aquí Estados Unidos, por la otra, Rusia, el bloque de Rusia y China, y en el medio está Europa, en ese medio, sin capacidad soberana, dependiente de uno de los polos de poder, que es Estados Unidos. Quindi abbiamo da un lato gli Stati Uniti, dall'altro la Russia e la Cina. Vediamo che quindi è questo blocco russo-cinese, e chi c'è nel mezzo c'è l'Europa, senza alcuna capacità, senza politica estera sovrana e quindi dipendente
da una delle due politiche. Y Estados Unidos de América no le ve otra salida para poder tratar de mantener su hegemonía que tener a Europa subordinada. E gli Stati Uniti non hanno un'alternativa a questa loro egemonia se non sottomettere appunto l'Europa. Sin una Europa subordinada, Estados Unidos no pudiera proyectar hegemonía. Gli Stati Uniti non potrebbero avere alcuna egemonia senza un'Europa sottomessa, subordinata. ¿Y qué es el misterio geopolítico de la política exterior norteamericana? E qual è il mistero geopolitico della politica estera statunitense? Los Estados Unidos de América saben muy bien que Eurasia es la isla mundial. Gli Stati Uniti d'America sanno benissimo che l'Eurasia è l'isola mondiale Y que es donde está el centro del pivote mundial, del poder mundial. e sanno benissimo che è lì che c'è il punto cardinale, il centro attorno al quale ruota tutto il mondo. Y hoy Eurasia está en marcha. E oggi l'Eurasia è in moto. Los Estados Unidos tienen el temor de estar del otro lado del Atlántico, quedar ellos mismos aislados. E gli Stati Uniti hanno paura di rimanere isolati, di rimanere allontanati dall'altra parte dell'Atlantico. Porque ellos saben muy bien que a la larga, no ahora, pero sí en perspectiva, el futuro de Europa está más vinculado con Eurasia que con los propios Estados Unidos. Perché sanno benissimo che a lungo andare, quindi nel lungo termine, il futuro dell'Europa sarà strettamente vincolato all'Eurasia piuttosto che agli Stati Uniti. Ya están llegando a Europa los llamados caminos de la seda, Stanno già arrivando in Europa le cosiddette vie della seta, que hacen posible ya el comercio euroasiático con grandes autopistas de trenes. che rendono possibile il commercio euroasiatico con grandi autostrade di treni. Y la gran parte de la mayoría de la humanidad hasta hacia el Asia. E perfino con gran parte del mondo fino all'Asia. Y ahí está China, ahí está la India, ahí está Rusia. Y por supuesto la estrategia de Estados Unidos es mantener dividida Europa y alejada de Rusia, China y de otras potencias asiáticas. E vediamo che chi c'è in Eurasia abbiamo la Cina, l'India, la Russia, e la strategia statunitense è proprio di quella di mantenere questi paesi divisi dall'Europa, a tenere l'Europa lontana dalla Cina, l'India, la Russia e da altre potenze internazionali. ¿Qué le ofrece Estados Unidos a Europa? Por ejemplo, sancionar a Rusia. Sancionar a Rusia. Cosa offrono gli Stati Uniti all'Europa? Un esempio è imporre sanzioni alla Russia. Pero las sanciones a Rusia dañan los intereses de Europa. Però le sanzioni nei confronti di Russia dannano gli stessi interessi dell'Europa. Y es como dijo el presidente Putin en la ONU, las sanciones no solo tienen un interés político, tienen también un interés económico para acabar con rivalidades y competencias económicas. Ma come ha detto anche lo stesso Putin alla conferenza delle Nazioni Unite, queste sanzioni non hanno soltanto un obiettivo, un interesse politico, ma anche economico per porre fine alle rivalità, alle... ¿Quién está pagando esas sanciones? Las están pagando los trabajadores europeos, Chi sta los pagando? agricultores de Francia. Los pueblos europeos están pagando esas sanciones. Estados Unidos no. Estados Unidos ve las puertas abiertas para ocupar esos vacíos. E chi sta pagando le conseguenze di tutto questo? Ovviamente i lavoratori, gli agricoltori, i contadini francesi. Gli Stati Uniti no, assolutamente. Por eso, en un mundo globalizado como el de hoy, Per questo in un mondo globalizzato come quello di oggi, todos los factores están vinculados. tutti i fattori sono correlati tra loro. Y por eso, para los intereses
de los pueblos de Europa, es muy importante che continui la rivoluzione bolivariana. Per questo nell'interesse dei popoli europei è estremamente importante che la rivoluzione bolivariana vada avanti. Bravo. Porque si tomamos unas palabras de José Martí, el apóstol de la independencia de Cuba y el más grande de los bolivarianos, dirían, él como dijo en su carta inconclusa a un amigo mexicano. Quindi, per riprendere quello che ci ha detto già il nostro amico José Martí, l'apostolo dell'indipendenza cubana, nonché più importante bolivariano a mio avviso, riprendo le parole di una lettera scritta a un suo amico. Él decía: todo lo que he hecho y haré es impedir que Estados Unidos de América se apropie de las Antillas y caiga con esa fuerza más sobre nuestros países de América. Quindi diceva, tutto quello che ho fatto e che continuerò a fare anche in futuro sarà far sì che gli Stati Uniti non si approprino delle Antille e che non gravino sui paesi dell'America Latina. Y por eso, recordando esas palabras, deberíamos decir que todo lo que hagamos debe estar encaminado para impedir que el imperialismo se apropie de Venezuela y caiga con esa fuerza más sobre los pueblos de Europa. Per questo, riprendendo proprio le parole di Martí, tutto quello che dobbiamo fare deve essere volto ad impedire che questo imperialismo gravi sulle nostre spalle e soprattutto si appropri del Venezuela. No voy a usar del tiempo, aunque me fueron trasladando para el final en el programa. Non abuserò del tempo a disposizione, anche se siamo un po' in ritardo nel programma. Y no voy a leer todo el escrito. E non leggerò tutto quello che ho scritto. Solo voy a hacer algunos comentarios Farò soltanto qualche piccolo commento. para que puedan tener más espacio a preguntas, tanto a Michelle como si quieren a mí. Per lasciare più spazio alla fase dibattuale con domande verso Michele e anche a me. Muy vinculado a lo ya dicho, muy vinculado a lo que hemos dicho, Una cosa che è incollegabile a quello che abbiamo già detto es que desde una perspectiva latinoamericana consideramos que la ofensiva contra el principio de la soberanía nacional y el derecho de los estados es una de las formas principales de establecer la hegemonía imperialista. Quindi da una prospettiva latinoamericana consideriamo che l'offensiva contro il principio di sovranità nazionale e il diritto degli Stati sia una delle forme principali per stabilire l'egemonia imperialistica. Y a mí me interesa decir esto precisamente frente a los amigos europeos, porque el concepto de soberanía se ha tergiversado tanto para Europa que prácticamente las izquierdas no hablan de soberanía nacional. Abbiamo visto che questo concetto in Europa è stato un po' frainteso perché le sinistre non parlano di sovranità nazionale qui e proprio questo è quello che vorrei dire ai miei amici europei qui presenti. Y precisamente esa es una jugada ideológica del imperialismo E questa è proprio una strategia, una mossa ideologica dell'imperialismo que, como decía Gramsci, su dominio no solo se basa en la fuerza,
Come diceva Gramsci, il dominio dell'imperialismo non è basato soltanto sulla forza, sino también en lograr una supremacía ideológica. ma anche sull'ottenimento di una supremazia ideologica. Una dirección intelectual y moral supuesta Una direzione intellettuale nonché morale, para generar un consenso manipulado. per generare un consenso manipolato, Y por eso, para la burguesía, el arte de la política, per questo per la borghesia l'arte della politica se basa en la habilidad para mentir y el saber esconder astutamente las propias opiniones. si basa sull'abilità di mentire e di essere in grado di nascondere in modo astuto, furbo le opinioni. Yo los invito, por ejemplo, a escuchar o a leerse todo el discurso de Obama en la ONU. Vi invito quindi a leggere, a magari ascoltare il discorso integro di Obama presso le Nazioni Unite. Es una pieza clásica para mentir y engañar. Ed è un vero e proprio copione classico per mentire ed ingannare. Está lleno de trucos. È pieno di trucchetti. Pero hay algo muy interesante. Si ustedes se leen el discurso de Obama, no aparece en ningún momento el concepto de soberanía nacional, ni aparece la palabra Estado. Ma c'è qualcosa di molto interessante che potete notare se leggete o ascoltate questo discorso, è che nel suo discorso non compare neanche una volta la parola o il concetto di sovranità nazionale o Stato. Porque el imperialismo quiere hacer borrar el derecho de los Estados. Perché l'imperialismo non vuol fare altro che cancellare il diritto degli Stati. Se presentan como los campeones en la defensa de la Carta de las Naciones Unidas. Si presentano come dei campioni nella difesa della Carta dello Statuto delle Nazioni Unite. Pero no quieren reconocer el derecho de los Estados. Ma non vogliono riconoscere il diritto degli Stati. Porque el imperialismo necesita intervenir. Perché l'imperialismo ha bisogno di intervenire. Y se ha llegado a inventar algo increíble, el intervencionismo humanitario. Y es un intervencionismo humanitario acompañado de bombas y asesinatos. E sono inventati una cosa molto simpatica, l'interventismo umanitario. Interventismo umanitario accompagnato da bombe e assassini. Si ustedes se toman el trabajo de buscar el discurso del presidente Sarkozy en la ONU en 2011, Sarkozy dice, hablando de Libia y del señor Gaddafi, y el señor Gaddafi, dictador, será capturado y será juzgado por el derecho. Ya sabemos lo que pasó con Gaddafi. Y eso mismo lo que querían hacer con al-Sadat en Siria. Asesinar al presidente. Pero ellos hablan de los derechos humanos. No hablan de soberanía, no hablan de los derechos de los estados, pero sí hablan de los derechos humanos. Y esto es muy peligroso, porque lo que nos están queriendo decir, y con eso justificaron el intervencionismo en Libia, y lo han querido justificar en Siria, que los derechos humanos, que no lo digan directamente, pero aparecen por encima del derecho de los estados. Hacen aparecer los derechos humanos por encima del derecho de los estados. Sarebbe curioso andare a guardare il discorso di Sarkozy presso le Nazioni Unite nel 2011, perché voi vedete dal punto di vista libico si parla del signor Gheddafi come il dittatore che sarà ben presto catturato e poi giustiziato, ma noi sappiamo quello che è successo, perché loro vogliono fare lo stesso, hanno fatto lo stesso assassinando il presidente in Siria, per cui loro parlano di diritti umani, non parlano di sovranità o di diritti statali, ma di diritti umani. Es decir,
decir, esto es peligroso porque si aparece una manifestación de ciudadanos de un país que muchas veces es promovida por el imperialismo y dicen que se están violando los derechos humanos, entonces el imperialismo se siente con licenza para intervenire. Per cui questo è pericoloso, perché se c'è una manifestazione in cui i manifestanti protestano perché non vengono rispettati i diritti umani, loro si sentono in diritto di intervenire e di dire che non è così. Sin embargo, ellos reprimen a los movimientos progresistas norteamericanos. Recuerden lo que pasó con Ocupa Wall Street. El movimiento Ocupa Wall Street lo reprimieron completamente. Entonces, si fuera con ese criterio, una superpotencia nuclear como Rusia diría, mira, ahí se están violando los derechos humanos, yo también tengo derecho a intervenir. Por lo tanto, el sistema internacional sería la ley de la selva. Sería la ley de la selva. No habría normas. Tuttavia, gli Stati Uniti si sentono in diritto di soffocare tutti i movimenti progressisti che si sviluppano al loro interno. Ricordate come è andato a finire con il movimento di Occupy Wall Street? Ebbene, l'hanno soffocato. E cosa succederebbe se anche la Russia, superpotenza nucleare, si arrogasse lo stesso diritto? La Russia direbbe, a questo punto anche io ho il diritto di intervenire, e saremmo di fronte a un mondo in cui prevale solo la legge del più forte. Y por eso quiero cerrar una vez más reivindicando el concepto de soberanía nacional por lo que puede ocurrir en Venezuela. E per concludere voglio rivendicare nuovamente il principio di sovranità nazionale sviluppato dal Venezuela. Por eso es muy importante defender la soberanía nacional de los pueblos y sobre todo en este caso de Venezuela. Ecco perché è fondamentale preservare la sovranità del popolo e soprattutto la sovranità nazionale del Venezuela. Muchas gracias, aquí me detengo.